Ciao, ancora un provato il King of Sea, che è una demo che ho trovato su Steam. Il gioco sembra carino e un bel come l'è. Allora, un mouse al funziona mia. Ah, controller, raccomando, invece il controller gallo mia. Andiamo un po' a dare su, vedo un po' come sa può fa. E mi gutta sa da tastiera e ne sa da tastiera. New game, catafò la tua avventura. Ship Boy o il Bocens della nave, insomma, per il più semplice, o il fuciliere per il più medio, e poi dopo un capitale che è o il più difficile. Allora, col capitano ti dà come bonus di ricompense. No, vabbè, dai, facciamo Ship Boy. Vedo come va. Marilu o Lucky, per come gli disegna in mail la scelta non questo che ha la pistola. Do you want to skip the tutorial? Assolutamente no. La fortezza del re hanno 132 AF, che sa mia che epoca era. Ok, questa che si nota. Capiranno. Oh, ammiraglio. La nave è pronta per partire. Anzi, dovrei aspettare che il capitano alvegne. Ma scusi sul ritardo. Non succederà più. Insomma, prende della rampa, vabbè. Ta sei fortunato che ta... Vabbè, ta sei fortunato. Dominante. Di suspiciu. Niente della partenza dell'Ariad. Ora Alexander ha di aspettative abbastanza alte su quel che succederà. Il pronto per il viaggio. L'equipaggio è pronto e poi la nave. Quando ti tornerei a fare la festa. Ah, vabbè, non capisco, vedo mi robe. Ho la sorella, la Ria. Ricordo una missione. Anche da portare la polvere da sparo al porto Casey. La strada sarà mia lunga. La strada le sale, la mia pericolosa. Dai, fonde. Ah no. Torni. Personaggi un po' fai su come disegni di caricature, stile grafico di sé. Questo qui è userò il nostromo su capita. Ecco, tecniche base del navigazione per marinari. Assa a sinistra, disa a destra, V W in ante, S, vabbè, e poi in ante André. Ok.
beh. Possiamo provare con la doppia convainante. Ok, mi desidera dalla mappa con la M. Non riesco a capire un po' che il cartografo addirittura. Come la funziona, va bene. Questo è. Vabbè, insomma, dove la X rossa è dove bisogna andare. Il morale della storia da quella roba lì. E mi gode andando Ok. Ok, dovrà essere più o meno. Adesso che quella le spiega che robe di Venge. Sempre andare, se giusto. Adesso inizierà la ruota. Questo che sono i bonus, guarda caso, una cassa non sa mai. Adesso dovrei arrivare e dovrei schermarsi. Gira. Stiamo provando a fermarsi. Ok. Gadenda in antepiano. Perché lui in galleria a quella laura lì da quel che si assume alla mappa. No, invece dobbiamo fare un incidente. Bene. E sapete che bisogna andare? L'era che bisogna andare. Oh, sono dei dì che vorrei mandare a portare la polvere da sparo. Va al porto di scarica su tutto. Capitano, un po' considerata la prima missione che andasse, comunque è un po' inquietante il nostro uomo. È molto il re e chi la può fare? Ah ok, la praticamente è molto l'incantesimo che l'era dei fondamenti del castello. Quando t'acciappa
l'architetto sbagliato per fare la ristruttura, su può capitare che robe che adesso ha detto una K praticamente. Allora la nostra nave è questa lì, deve girare su di là. Ecco, sulla che poi la velocità della nave, che la AOT-99. Allora, aspetti che ubicarsi nell'acqua e dici se riesce a fare un bonus. Tutto questo che cosa l'hai messa? Ah, ecco. Quindi bisogna stare attenti che messa in marca sia di bonus che di robe che ti appopa. Adesso che invece sapete questo che sarà il bonus 6 di esperienza. Ok, cacci. Ecco, quindi la colpa del questo sarà nostra. Quindi praticamente la colpa che le morto re la riaddossa a nota e bisognerà dedicarsi a una ita di pirateria a questo punto che insomma questa c'è complotto ah, ecco, adesso i pirati da carga su come minimo. Quindi da capita a mosso proprio un attimo adesso che mi sei nella baia di pirati. Che le ha pirate Ciceride. Che il capitano della nave di pirati dà il benvenuto perché il pirata non ha salvato perfetta sicuramente. Questo adesso parla di me di sicurezza per la mia turna alla marina. Vabbè. Dai che rinizia la vita del pirata. Ok, adesso engaggiamo un aspetto un po' più da pirata. Manca domo il pappagallo che però vabbè. Salterà quando sarete lì dietro vedrei alla marina in compenso.
utilizzati le tende. Allora, ok, che adesso tutta a fare poi il menu per sparare. Ok, vediamo. Ok, praticamente con i tasti a destra e a sinistra spara o da destra o da sinistra. A vedere se ho cambiato benissimo. Sì, dai, il combattimento è abbastanza intuitivo come forma. Ok, nel mondo di pirati dei radio. Della pianifica i mosse da fa, però me deve essere un po' come il mondo da gioco, perché così che praticamente al vez genera casualmente in maniera procedurale e quindi in teoria ogni volta che si gioca la partita non dovrebbe essere un mondo totalmente quasi nuovo. E un po' è come funziona anche se la roba della barca che ha fondato adesso guarda ecco la missione sul DS allora un giro a ciapa qua bonus come se ok la missione è generata man mano dalla sura. Da Arici Golden Port elettriche nell'arcipelago ecco che porto la questo che praticamente ora la mia renda che sangue è allora spazio dovresti entrare nel porto ok quindi questo che è il menu che è nel porto carpenter per riparare la barca ok insomma è tipo strano perché è una volta da riparare che quindi mentre stringere la banca ovviamente la banca è gestita dalla persona più intelligente dell'isola che in questo caso è la Nasumia probabilmente ti fa poco comprare la roba sulla banca market le attrezzi
bench, attrezzi, della parte della loot per compre, la taverna, ecco che praticamente ta ruola l'equipaggio, Ice Anchor, a partire di Sigena qua missione. Ah no, ecco la missione era Entering the Market e Buy the Wood, quindi come se andiamo nel mercato, Repair Kit, Wood, e venga a comprare la legna. Non mi scusa come obiettivo. Ah, voglio comprare Days de legno. Allora, però penso di gammiato di Kisuke. No, mercato. Allora, questo è che go. E infatti la Malta Rose. Ah no, caro. Ah, ok, dell'ora e dei quanti social go. Quindi adesso ho tutta la legna che mi serve. Poi andare al porto della compagnia commerciale. Quindi praticamente i prime missioni e missioni di commercio. Un decato sotto C bonus che entrò in gira. Una cassa. Vada, esperienza. Allora, voluta al porto che sotto. Più o meno in serie A, non seguiamo in jeep a bonus da fa. Più o meno non dovrei essere serie A. Dov'è il testo? Ah, sti il Kraken. Ma fammi andare comunque in giro per tutta la mappa perché se non si disco è troppo pericolosa, ma rimanda verso a dove essere l'obiettivo. Però per arrivare all'obiettivo a dei disegni di personaggi che gli amici rassicuranti, tipo il nostro amore prima che Tamika un po' i sé questo che insomma ha lo strano
Vabbè, le sciù de commercio praticamente. Sta roba che non puoi comprare cos'è. Rum, legna. Ok, ti dispo i merci che gli è più vicino del porto, nel senso che dice che sa fa aiuti pellicà, però sa praticamente che i domanda i rubì. Mi adesso un po' all'esplorazione si vede gli obiettivi a non risdenda a Engelden e quindi andrà a non volevo questo. Andiamo a aiuta più. Si è cacciato il vento per la banda giusta. Ora però riesce a sbassare un po' la musica. Ma fammi sbassare la musica. Dai, andiamo al porto. Ok, sono attaccate su quelle lì per l'esperienza, quelle che gli hai usate di naufragi. Allora, devo andare da qui. No, no, no. Passa da lì e sono tra navi. E bisogna scortare la nave. Deve scortare la nave lì de polvere de sparo.
fa schiantare e che poi un'altra nave. Ah no, però lui allora, i vedrei a nuotare perché li si è fermato, quindi mi vedo andare in ante, mi si è a sto punto. Bonus, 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 bonus. Allora, se canate butta. Dove torna alla base. Ma sa che sono troppo in alto rispetto agli altri barche. Ok, bisogna ripetere la missione. Allora, stavolta mi è andato troppo in ante. Aspetta un che là. Non so di che. Se dove ha? No, no, non vedo. Ecco come si fa a me la retro che ok.
ce l'ha proprio vedete tutti. Allora un gas è quasi. No, mi schiantasse per il dominante. Cos'è la coppia? Che pericolosi che non può fare ma in seguito la mola mia Davy Johnson mola ecco sul castello. Quando va a colpire perde il controllo, però si dà la sbiaggiata via per farlo notare sempre più efficiente. Ecco il porto di velocità da mia destra però sta roba che della nave fantasma l'ha impiesita. Porta le dall'altra parte. Ulmar le chiede roba come ok, messo che ok, sussurriate le merci proibite alle riada. Ok, adesso imparerà a salire. Vabbè, adesso mi spiega come fa gli abbordaggi i vari navi.
detto prima la maniera di fare la retro e dopo gode affondare le navi mercantili dove in giro. Questa che la trovo vicina al porto. Bisogna trovare 3 navi da saccheggiare, però se vedi l'aeroporto quindi sarà poi lì, no? Eccola là la preda. Anche la petanuta. Occupate una nave in maniera che mi accade un obiettivo. No, però ok, adesso che cos'è in giro? Questo e questo. Inventory. Allora questo che gonna edit track. Penso dei gacciapacca la roba lì. Questo qui è l'equipaggio e Nigota. Ah no, questo che pensa che ci fa Magic figurette. Poi c'è fatto la urle. Vabbè. Adesso potete trovare un'altra nave. Al porto che devo proprio scaricare troppo. Come fa che chi va? Sto tutte cire ma non sono ricordato le impegni.
girare. Continua e vedo cosa fa, come fa ad andare. Ah, ok. Adesso dovrei ripartire dal porto, però almeno una nave me la conta come una. Allora, come giochi le mie brezze per adesso? Bisogna però, quando sei fuori dal tutorial, come la si imposta la campagna fuori da quella storiella che qui vari missioni e chi sa dove dress genera automaticamente, perché in teoria la avresti poi una modalità sandbox. Che in teoria è una nave militare. La questione della manovra dei darchi, ma perché siamo più belli, veloci e agili, per fare i movimenti e stretch. Ecco, la mola adesso sono i però l'eravamo una nave militare e non una nave. Adesso se mi schisse F ok, go de fermarsi per riparare la barca. Ok, adesso poi ok, quindi anche capito come si ripara la barca. Adesso poi a saccheggiare quella roba là e se la rientra in barca che saccheggia. Non si trova via al porto. O dove era venuto se c'è già Nigota saprei saccheggiare. Ok, eccola lì in una nave.
Diciamo che ho un po' dei problemi di manovre con quella roba che... Beh, che era allarmato il posto perché se le dovesse far tirare via con una spara. Deve fare così. Questa dell'unità di corsa provare a pigliare il Darker, perché sennò arriva tutte quelle militari. Quella è una bella barca turistica e non prende a fare la pelle. La roba, fai di parachute, ok, anche quasi all'obiettivo di trinavi, non sa mai che in giro fa la posta io 3 adesso, se ne ricambia proiettili, ok, vale, questi che le incadenate. Provo anche là, però le più rapide mi sono gasta no, gasta nel dunque in giro. Le trovo veloce quella là. E adesso tu messo. Prima di sdardare i bordi della cartografia, ma non sono messi. La modalità di tutta famiglia di certe robe che sono girate e configlia la mappa. Perché Galaxy sì, io mi attaccassi non penso un gatto alla vittima. Una cannonata che è qui in su
l'ultima nave e dopo Anga dovrà essere già finito il tutorial. Acciappa la roba. Ok, però la punta. Ok, prova a riparare la barca. Venga, finiti chi per riparare la barca. Però la conta mia come nave. Conta mia come nave commerciale.
spazio di manovra per dietro. Insomma, queste che si grosse che viene adesso con quella nave che si c'è, riprovo un'altra volta de caso. A parte la successiva dei noci, però degli stati eventi tipo tempeste se dietro un po' come il mare, mi pensi che magari si sapesse le non arriva perché già sti già direttamente si deve snivolta. Insomma riesco a paccarla la serie quasi. A questo punto si fermi per riparare si mette in giro allora per riera. Catatemi adesso per scappare. Però adesso bisogna finire la missione. No, il Kraken! Vabbè dai, questa che è stata proprio sfortunata, si è riscappata più e mi ha colpato il Kraken.
queste che mi si lascia sta, se no diventa il problema. No, vai, via. Facciamo il ringi. Vabbè raga, ho un minuto e 50 sì de prova della demo per cercare di completarla. Fu un po' schifo a manovra la barca, però come sia il menu bisognerà dovrà o il padre mi dovrà la tastiera. Insomma, capire sui egizi siete mariche. Dovete. Basta una cannata. Dai che... Basta una cannata per fare questo. Ok, diploma da pirata c'è fatto con molta difficoltà, perché andare in avanti con la campagna. Per fare come se puoi comprare i mappe ogni volta. Allora dice questa roba che
anda nel menu. Ok, da fare praticamente qualche ciapet. Non mi interessa mia. Non riesce a paccare la cassa qui. Ho mettito una marea per affondare. Andiamo alla missione successiva in cui vedo un po' in questi 6 minuti chi resta della demo, come è la storia. Fa il bravo di tirare là, perché sennò ma sa che ma si era fuori il porto come nemico, ma fammi andare di. Beh, comunque per adesso l'esperienza è positiva. Comunque il gioco è previsto che venga fuori a Mas, e quindi comunque alla fine del suo sviluppo questo gioco, che guarda che la demo che più o meno, che penso che più o meno che quasi tutto il gameplay sabe che è stata e ti manda da una missione all'altra, e messa in missione sarà la campagna principale, che invece è una missione TED che diventerà da re di pirati a re di 7 mari, come era indicato il nostro titolo di Naster. Ecco, e se è un po' sinceramente le mie genere di gioco questo, che però godamente che il suo potenziale al galà. Se per caso la Pruif la compri per intero, e dopo poi poi a giocare fin sei come poter cosa ne pensi. Comunque a differenza della demo che ho provato l'altra volta, che le prodotto che merita di esplorare e di dare fiducia, nel senso vabbè, dopo come tipo di gioco è il tipo di gioco che o ti piace mia, ecco. Sogna tanto, ecco, che il gioco che è quello nella U, si va interessante mia, perché lo fai me che lo gioca col mouse e la tastiera, perché la mia cioè se per il mio giocare sul telefono, ecco, infatti adesso non posso, devo bravo, devo andare al mercato e comprare i mappe, da quel che ho capito. Allora compro un kit da riparare a scivolare, non ha neanche che c'è paga. Dopo la banca cosa mi fa comprare? Ah no, la banca mi fa depositare.
deposita roba alla banca. Carpentier, no, devi lascia perdere. Taverna, ah no, ok, fa l'agolamento. E l'altro due hai mano. Rich Abad. No, però come mappa sono nel post giusto comunque. La fa andare più sura. Devi spiegarvi fa andare più sura. Bonus umano almeno che hai comprato il kit per i parachute. Dove sei però quel che sta l'obiettivo se l'era quelle dentro al cartografo. Praticamente col cartografo ti dà la mappa della zona da che adesso mi spiega che gode fan di taverne, ecco, quindi gode andare a una taverna adesso. Sogna colti che le è rimasta la demo se come la missione. Comunque che i 40 minuti che era de prova della demo ormai è andato, penso che ormai li vede anzi le faccia un po' tutti come lo gioco e 52 secondi. Ok, ho finito il tip de gioco. Su ricerca per 21.686 monete con 9 conquiste, navi distrutte e ora è tutte a zero. Ecco, praticamente la demo è finita. Allora, secondo me, che è del potenziale anche il gioco che dopo il mio tipo di gioco, come tu dici. Però, se a chi piace il genere, secondo me, potrebbe verità da comprare. Al VFO a maggio, da che leggi su Steam,
Sergio il prova ma fa che sai che magari se dopo al merita magari quando che sarai offerte d'estiva a settembre poi a piantare che il dito mi è piaciuta la pola questa un misto tra disegni e dopo sta grafica che è un po' sbarassina computerizzata anche se vabbè i disegni quel tipo di disegno lì come tu detto il nostro uomo insomma è un po' strano o il carpentiere sembrava che l'incidente con la sega circolare cosa che per Vesper che se la carpentiere è il motivo che sarà secondo me come idea la che è come se per il Vesga in Igota ansaeta al prossimo episodio dei demo giocate o delle recensioni mi raccomando parlano sempre la nostra bella lingua lombarda